Ho visto un amico in biblioteca. Metti le chiavi sulla tavola. Guarda il tramonto dal balcone. Ho comprato i biglietti per il concerto. Lo studente bravo riceve una medaglia. Quella è la casa dei miei genitori. Il giornalista lavora ad un articolo. Ho letto un libro interessante. L'amico di Marco è venuto a trovarci. La scuola è il posto dove impariamo. Guardate un film insieme. Ho mangiato una pizza margherita. Il professore di storia è molto bravo. Il leone è un animale selvaggio. Relativo Il quale La quale I quali Le quali Che Cui Chi Indefinito L'amico Molto Molto Poco Parecchio Troppo Tanto Alcuno Tutto Intefinito Indefinito Qualche Alcuno Certo Tudo Qualche Alcuno Certo altrui composto me lo te lo glielo ce lo ve lo me ne gliene possessivo il mio la mia i miei le mie i tuoi il loro i loro invariabile ogni qualche qualunque qualsiasi niente nulla qualcosa paolo è andato in vacanza con anna torniamo a casa dopo le vacanze ho preso una macchina da caffè siamo andati da napoli a firenze gli operai finiscono a novembre ti spedisco il pacchetto per posta ti spedisco il pacchetto per posta ho visto alcuni amici di passaggio ho trovato questi libri in soffitta chiediamo a lui di accompagnarci domani devi andare da tua sorella questa sera vado in centro con lui ho spedito una lettera a londra ho spedito una lettera a londra lisa è andata a farsi visitare ho bisogno di una risposta da te Claudia è con Luigi dal gelataio oggi esco di casa dopo cena ho bisogno di un caffè con latte Luca è uscito di strada con l'auto non so come dirlo a mia mamma ti spedisco il pacchetto per posta ho visto mio cugino in bicicletta vado a fare una passeggiata veniamo in auto a casa tua mio cugino viene da Lisbona andiamo dal gelataio oggi gli studenti escono alle due sono a pranzo con Giovanni esco da casa molto spesso abito qui ma vengo dall'Italia fra poco vado in vacanza la lezione è per dieci minuti andiamo a sciare in inverno hai molti animali a casa tua lui viene dalla Nuova Zelanda lisa non viene con noi al mare stiamo in spiaggia fino a sera vado a letto a mezzanotte l'auto di Claudia è piccola abbiamo viaggiato con il treno domenica vado in campagna vado a prendere mia figlia ho lasciato l'auto per strada ho lasciato l'auto per strada a lei lisa le spiega le regole del gioco a te Luca ti ha comprato il nuovo cd a lei puoi prestarle le tue matite? a noi la mamma ci racconta una storia a voi Claudia vi offre un caffè al bar a loro la vicina ha dato loro dei biscotti esso bisogna finirlo prima di domani a lui dobbiamo dargli una risposta a noi abbiamo due film da guardarci lei non la vedo da moltissimo tempo a me mi chiedo dove andare in estate te ti avviso domani appena possibile domani domani iniziamo un'ora prima è ora di andare a mangiare ho lavorato in città fino ad ora per ora non posso uscire con te d'ora in poi ci alzeremo presto hai ricevuto il libro un'ora fa era ora che finisse di piovere siamo arrivati da un'ora circa non vedo l'ora di andare in ferie finora ho viaggiato spesso se piove allora non usciamo stasera mangio un'ora dopo hanno pulito solo in un'ora d'ora in poi tutto cambierà accettare accettavo ho accettato permettere permettevo ho permesso chiedere chiedevo ho chiesto rompere rompevo ho rotto portare portavo ho portato comprare compravo ho comprato potere potevo ho potuto cancellare cancellare cancellavo ho cancellato cambiare cambiare cambiavo ho cambiato pulire pulivo ho pulito pettinare pettinare pettinavo ho pettinato lamentarsi mi lamentavo mi sono lamentato tossire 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 tossivo ho tossito contare contavo ho contato tagliare tagliare tagliavo ho tagliato ballare ballavo ho ballato disegnare disegnavo ho disegnato bere bere bevevo ho bevuto guidare guidavo ho guidato mangiare mangiavo ho mangiato spiegare spiegavo ho spiegato cadere cadevo sono caduto riempire riempivo ho riempito trovare trovavo ho trovato finire finivo ho finito far stare far stare facevo stare ho fatto stare volare volavo ho o sono volato dare davo ho dato il nome il re il tema l'amico lo sconto i castelli i cantanti i laghi l'uovo l'uovo gli inglesi i coltelli il cesto gli anni lo sbaglio i giornali lo studente il libro il giornalista il giornalista lo xilofono gli olandesi le camice gli uomini le barche i fiori gli scherzi le amiche le amiche gli alberghi le cassette quando andate a roma ci andiamo domani vieni a trovarmi ci vengo domenica chi viene con me a teatro ci vengo io vuoi venire al mare ci vengo volentieri quando andate a fare spese ci andiamo alle 16 come stai in questa città ci sto bene venite in vacanza con noi ci veniamo volentieri quanto rimani a Zurigo ci rimango due giorni quando sei andata a scuola ci sono andata ieri quando tornerai in Italia ci tornerò presto voi siete già stati qui ci siamo stati sabato devi andare dal dottore ci vado domani quanto starai in vacanza ci starò un mese chi viene a prendermi ci viene tuo padre uomo donna genero nuora padre madre studente studentessa lettore lettrice autore autrice allenatore allenatrice sciatore sciatrice amico amica zio zia marito moglie maschio femmina fratello sorella cassiere cassiera pittore pittrice proprietario proprietario proprietaria professore professoressa figlio figlia segretario segretaria scrittore scrittrice att app att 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 Grazie a tutti